Grazie per averci dato la linea e questo messaggio importante. Sono gli auguri, tantissimi auguri Davide, tanti auguri per i tuoi primi 40 anni, tanti auguri per tutto quello e anche tante grazie per tutto quello che stai facendo per Uso in Calcio, per Radio Uso. Grazie Davide, Davide numero uno, anzi numero 40. Auguri! Amati più che puoi E poi amati come vuoi Lascia stare chi ti punta sempre il dito Lascia stare chi non l'ha capito Mettiti quel vestito Anche se dicono che non ti sta E smettila di dire sempre Che per ballare non è più l'età E poi chiediti come stai Da quanto tempo non lo fai Tu che eri una che viveva distinto Ora al futuro ci credi a stento Tu che per sempre non esiste mai Che non esiste chi ama come noi Tu che più cadi più ritorni in piedi Tu che alla fine ancora un po' ci credi Ci credi A una vita così Che anche quando ti spetti dai splendida sì Sembra quasi una corsa ad ostacoli E tu, tu vuoi battere il record mondiale Anche quando il traguardo scompare Splendida sì Happy birthday Mr. President Happy birthday to you Ciao Press, qua è la prima squadra Vi auguriamo una giornata felicissima Grazie per sostenerci ogni giorno E la nostra promessa è che per questi tuoi bellissimi anni Daremo sempre il meglio di noi per questi colori Tanti aguri! Aguri per gli auguri! Dicono che la vita inizi proprio a 40 anni Per cui Davide tantissimi auguri per un sereno compleanno Ciao Presidente, tanti auguri eh? Qualcuno ha avuto 40 anni? Come ci si sente ad avere 40 anni? Non chiedono a me perché ne aumenti Auguri Davide! 4, 1, 2, 3... Auguri Presidente! Ciao Press e anche da parte mia tantissimi auguri di buon compleanno Sai bene che cosa penso di te Quindi non c'è bisogno che mi dilungo Ti voglio bene! Ciao Press! Ciao Press! Ciao Press! Tantissimi auguri! Tantissimi auguri! Tantissimi auguri! Tantissimi auguri per i forti 40 anni 40 anni come gli anni che spero di avere come collaborazione con UROM e 40 anni sono gli anni che speriamo tutti noi dell'UROM duri la tua presidenza so che non so l'accordo ma tant'è noi ci auguriamo che la tua presidenza duri il più lungo possibile ciao guroni, un abbraccio beh dopo aver visto quanto si è diventato famoso tanto da finire sulle magliette addirittura non mi resta altro che farti tantissimi auguri di buon compleanno quindi tanti auguri press anche in questa versione scarmigliata ciao auguri press auguri press applausi, applausi, applausi auguri ciao press tanti auguri di buon compleanno siamo felici di averti come nostro presidente buon ti stagiorno, presto ciao press, volevo augurarti tanti auguri di buon compleanno e spero che potrai continuare ad essere anche in futuro il nostro presidente e ti mando un saluto auguri di buon compleanno presidente per i tuoi 40 anni da Riccardo a Pestogli ciao ciao Davide ci teniamo moltissimo a farti tanti tanti auguri per questo traguardo speciale rimani sempre la persona che sei simpatico, disponibile con tutti sempre pronto ad aiutare gli altri energico ed ora c'è una persona speciale che vorrebbe farti gli auguri comunque forza uso forza uso sempre sempre forza uso grazie a tutti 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 grazie a tutti